Credo tu l'abbia ucciso. Guarda lassù. Wow, che succede? Non ci interessa. Concentrati. Ragazzo, di qua. Certo. Che cosa dice? Parla di un'eterna guerra per la luce. Non capisco. Se serve a entrambe le parti, perché non la condividono? Avidità. Scoprirai che spesso è causa di guerra. Uccidono ancora gli elfi chiari. È la guerra. Ed è finita. I chiari hanno perso. Prova a buttarlo giù. Bene, continua. Perché? Che abbiamo fatto? Ne verranno altre. Hai detto qualcosa? No. Ah, ok. Un'altra parte di codice. Vediamo se combacia. Almeno ci stiamo avvicinando alla luce. Aspetta, non è Sindri. Oh, mi farebbe bene distrarmi. Dovreste permettere a mio fratello di metterci le mani. Ma se lo farà, ditegli di temperare il suo acciaio perché sta rovinando la lama. C'era altro da dire. Ehi, aspetta! Cosa hai detto? Niente. Davvero? Ok. Tua madre parlava di questo regno. Non molto. Solo che gli elfi combattevano per la luce. E stavano isolati. Eh? Io non ho detto niente. Strano. Avrei giurato che... Che hai, ragazzo? Voci! Tu non le senti? Non sento niente. Se ne stanno andando. Sentivo delle urla. Tante voci arrabbiate. E tu non le sentivi? No. Erano malvagie. Guarda, proviamo a parlarci. No. Se gli serve aiuto? Non ci ostacolano, quindi non ci interessano. Ma Non ci forse... interessano. Guarda, deve essere il tempio d'anello.
Peccato, gli elfi non vanno d'accordo. La porta blu! Deve essere questo l'ingresso. Andiamo! Sta attento. Che fanno? Il ponte è sparito. Hanno coperto il cristallo con quello. Perché? Per impedire i rinforzi. Di sicuro ruota. Possiamo riparare il ponte da laggiù. Bene, qualcosa è accaduto. Credo. Sta! Pronto? Che problema hanno con noi? Noi non siamo di qui. Aspetta, combinate insieme così sembrano una specie di runa. Ma non ha senso. Torniamo alla barca. Peccato, gli elfi non vanno d'accordo. Alfheim è un posto così bello, ma la guerra lo rende brutto. Vedi con gli occhi di un bambino. In guerra, per un soldato è bello solo il sangue del nemico. Il resto di lui è perduto, a volte per sempre. Tu conosci bene la guerra, vero? Ci sono due tipi di guerre, per sopravvivere o prevalere. Le battaglie vengono vinte dal migliore. Le guerre vengono vinte da chi è disposto a sacrificare tutto per la vittoria. Padre, le colonne ad anello formano una runa elfica. Cosa chiede? Senza di me o dentro di me la morte è sicura. Ma dentro di te io sono la vita più pura. Sì, è l'acqua. Ehi! Erano di nuovo le voci, ma erano voci diverse, meno arrabbiate. Chiedevano aiuto. Noi siamo qui per la luce. Non mi importa chi siano e cosa vogliono. Non ti importa mai niente? Hai qualcosa da dire? No. Log. Che succede? Wow, guarda qua. Padre, Sì? le voci che sentivo non erano chiare, ma in sottofondo sono sicuro fosse mamma. Non è possibile. Ma l'ho sentita. Atreus, basta. Sembra diverso. Guarda quelle corna. Dietro di me. Non è un buon segno. Ancora. Occhio a sinistra. Alto via. A sinistra. Lato destro. Sinistra. Sta lontano dalle gabbie. Sembra che sono... Preparati. Cosa? Spero ne sia valsa la pena.
Quel corridoio condurrà al tempio. Lo scopriremo. Avevi torto prima. Conosco bene le voci di mamma. Era lei. Lei se n'è andata. Non parlarne mai più. Bene. Scappa, ragazzo!
la strega stia bene. Spero che non sia morta per aiutarci. Sapeva ciò che faceva. Ok. Altra roba. Se eliminiamo quella roba, il ponte riapparirà. Capito. Ci attaccheranno. Capito. Lista! Pronto? È uno degli antichi! Come si uccide un essere fatto di pietra? Trova il suo punto debole. Usiamolo contro di lui! Questo è l'ultimo! Lista! Beh, eccolo qui. Guardaci le spalle. La stai congelando. Finiamo. Il ponte riappare. Cerchiamo di salire. No, la luce non crea solo ponti. Questo potrebbe riportarci in cima. Guarda, la porta blu! Ci siamo! Non mi abituerò mai a camminare sulla luce solida. La porta. Non c'è apertura. Cosa? C'è un problema. Questa porta non si apre. Ehi! Ma perché mettere una porta allora? Ehi! Vieni, cerchiamo un'altra entrata. Altre campane. Deve esserci una cassa normale.
Ancora quel nano. Sindri? Ehi, Sindri, abbiamo qualcosa di interessante. Ah sì? Adoro le cose interessanti. Qui, ragazzo. Un altro. Questa gigantessa è una strega. Si chiama Groa. Aveva delle visioni. Odino l'ha uccisa per un libro. Forza! Niente che vi aggradi, vedo. Di qua. Ehi, ma come ha fatto a precederci? Lui e il nano blu viaggiano velocemente. Ah. Ci siamo! Canna tua! Lo sapevo. Chissà cosa sono attaccati. Al tuo via. Prendi questo. Bene. Attento, padre! Wow! Davvero impressionante. Laggiù, la luce. L'hanno coperto con quella roba. Ma perché? Guarda, un elfo chiaro. Cosa sta facendo? Oh no! Perché lo uccide? Non ha fatto niente di male. Non giudicare. Stai assistendo alla fine della guerra. Non sai cosa abbia condotto a questo. Ma non si è nemmeno difeso. È stata la sua scelta. A lui la nostra. Lista! Vado! Sono pronto! La luce è vicina. Ci
Cerca il modo di entrare. Ha funzionato! Altri ponti di luce! Seguimi. Sì, fai così. Stai ricreando i sentieri! Non credo che dovremmo essere qui. Taci. Hai sentito? Sta allerta e vicino a me. Ehi, quando raggiungeremo la luce, come faremo a infonderla al Bifrost? La strega ha detto di entrare. Quando? Quando è scomparsa da questo regno. Oh, e non l'ho sentita. Pensavi più alla sua incolumità che al nostro scopo. Padre! Tranquillo. L'ho bloccato. Usa il pugnale. Ci è mancato poco. Non allontanarti da me. Non devi dirlo. Oh, è appiccicoso. Gina Nuna! Un altro! Sta indietro. La luce! Sì, siamo vicini alla meta, ma dobbiamo essere cauti, hai capito? Sì. Lì, quando cadrà, sii pronto. Dobbiamo agire in fretta. Ok. Salta ora! Ok! Attento! Arrivano! Stammi dietro e copri il fianco! D'accordo! Sono tanti! Continua a tirare! Io sgombro la strada! Ok! Riduci l'intervallo tra i tiri! Ci sono molti bersagli, non li mancheranno! Una strada stretta annulla la superiorità numerica, concentrati!
fatto male? Sto bene. Wow, è bellissimo. La luce fa riapparire il tempio. È la fonte di tutto quanto. Senti, sta cantando. Sento la sua voce. Te l'avevo detto che era lei. Pensi che sia lì dentro? Ah! Ah! Oh, quanto fa male. Sembrava che la mano andasse a fuoco. Resta qui. Ma io Resta qui. Usala solo se necessario. Mi hai dato la tua ascia. Ti ho affidato la mia ascia. Non te l'ho regalata. Forte. Che mi succede? Faye. Devi tornare indietro. Mi hai lasciato qui solo. Atreus. Solo con lui. Lui se ne va sempre. Non è mai qui. Non mi vuole e non mi vorrà mai. Io non lo conosco e lui non mi conosce. Non sembra interessato. Io sono forte, sono intelligente, non sono come pensa lui. Io lo so. Lui non mi parla, lui non mi insegna niente. Doveva morire lui, mi senti? Lui, non te! Ma non dico sul serio. Sai che gli voglio bene. Vorrei solo che fosse migliore. So che potrebbe. Se ci proverà, io ci proverò. Ma se non lo farà, ti prego, torna. Lo so che ci sei. Aspetta! Torna da noi! No! No! Che cosa hai fatto? Perché l'hai fatto? Ti ho salvato! Tu eri intrappolato! Ti ho aspettato tanto, ma tu non uscivi più! Allora ti ho tirato fuori! Ragazzo, sono stato via pochi... momenti. No! Sei stato via per tanto tempo! Io non sapevo cosa fare! Mi hai lasciato solo! Di nuovo! Di me non ti importa! Io... ma è impossibile. Andiamo prima che tornino. Spero tu abbia ciò che volevi. Sì.
Ecco l'uscita. Ma non c'è luce per creare un ponte. Siamo in trappola. E la corda della strega è inutile. Ragazzo, l'arco. Tienilo. Al segnale, scocca la freccia sulla roccia. Funziona. Ora possiamo tornare indietro. Vieni.